26 comuni del Cilento e Vallo di Diano hanno il loro nuovo sindaco tra riconferme e new entry da sottolineare la bassa affluenza rispetto alle ultime amministrative e dunque ad Altavilla Silentina è stato eletto Francesco Cembalo a Canalonga riconfermato Carmine Laurito a Castel San Lorenzo riconfermato Giuseppe Scorza a Castellabate eletto Marco Rizzo a Ceraso eletto Agnello Croccamo a Controne è stato riconfermato Ettore Poti a Corletto Monforte eletto Filippo Ferraro a Moio della Civitella riconfermato Enrico Gnarra a Monte San Giacomo eletta Angela D'Alto a Monteforte Cilento eletto Bernardo Mottola a Montesano sulla Marcellana è stato riconfermato Giuseppe Rinaldi ad Ogliastro Cilento eletto Paolo Astone a Orria eletto Astore e Agostino a Padula eletta Michela Cimino a Perdi Fumo è stato riconfermato Vincenzo Paolillo a Pollica lo stesso con Stefano Pisani a Rocca d'Aspide è riconfermato Gabriele Iuliano a San Mauro Labruca è stato eletto Nazario Ricco a Santa Marina è riconfermato Giovanni Fortunato a Serramezzana è stato eletto Augusto Materazzi a Sessa Cilento eletto Gerardo Botti a Teggiano riconfermato Michele Di Candia a Tortorella riconferma per Nicola Tancredi a Trentinara riconferma per Rosario Cairone e a Vallo della Lucania eletto Antonio Sansone mentre a Vibonati Manuel Borrelli